I'm a jail You think you're in heaven But you're living, leave, yeah Pronto? Dale? Sono Dale, Elgie Ti chiamo perché ti amo più di ogni altra cosa al mondo E voglio che tu sappia che farò di tutto perché funzioni Farò qualsiasi cosa Ho avuto un'esperienza di quasi morte E quando ti succede capisci le tue priorità e tu sei la mia, ok? Ti prego, riprendimi con te, ti prego, ti amo Anch'io ti amo Sì? Non voglio perderti, Dale Insomma, mentre ci allontanavamo da casa continuavo a pensare Io non lo so, io Dale, voglio sposarti Devo essermi sbagliato Che vuoi dire? Io dovrei... Cosa? Sto digerendo quell'ultimo boccone Tu vuoi... Oh, cazzo Cosa? Non lo so Io mi sono reso conto che se mi riprendi con te devi essere molto naiva e immatura Non vedi che cazzo di piaga sono? Non sono in grado di stare con nessuno Sei tu quello che è immaturo Per niente, non sono immaturo Tu sei immatura Sì, io sono un po' immaturo Ma tu molto di più Io sono più grande Oh, solo perché sei più grande? Sai, guarda che io ho perso la virginità quando avevo 14 anni Davvero? Tu con quante ragazze hai fatto l'amore? Tipo due e mezzo Due e mezzo? Cos'è il mezzo? La mano? Quella non conta Non ha solo la punta oppure una palla Non mi ricordo perché mi ricordo solo che ho pensato Questo non conta come un punto Se dicessi tre sarei un bugiardo Non so perché ero ubriaco Vaffanculo Fammi uscire da questo motel e basta Lo farò e poi non mi sentirai mai più, ok? Oh, grazie a Dio Ok